Va ora in onda dallo studio 1 di Luserna San Giovanni un programma scritto e condotto da Enrico Peiretti con la supervisione tecnica di Giuliano Falco. Casa Peiretti. A tutti buon ascolto e buona visione. Grazie a tutti. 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 Buonasera. Ciao Enrico, buonasera a tutti. A grande richiesta. Grazie a tutti. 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 Come pensavo per anche pericolo. Grazie a tutti. Come pensavo fosse solo Michele. Possiamo augurare un buon lavoro Al nostro Fabrizio in regia Ciao Fabrizio Divertiti questa sera come lo fai Tutta la sera Mi arriva un insulto Via chat Stasera anche lui ha un po' calegretto Ma sì, d'altra parte Cerchiamo di accontentare tutti E a proposito di richieste Sempre arrivata ieri Arriva il nostro Enzo Gnazzi In arte pupo Con gelato al cioccolato Io da casa subito ti chiamo Rispondimi presto Rispondi, ti amo E dopo ti dirò perché vediamo mangiogli Sulle mani a casa, tutti Go! Ma dovevo andare, ti amo Ti annoi, va bene, balliamo Sei bella, ti lasci guardare Con te non c'è niente da fare Nascosto dai lunghi capelli Tu balli ma i gesti sono quelli Bambina ti voglio, ti sento Mi muovi, mi sfuggi, mi arrendo Dai a casa con noi Gelato al cioccolato Dolce al salato Tu gelato al cioccolato Un bacio al cioccolato Io te l'ho rubato Tu gelato al cioccolato Rimani così Che dolce sei tu Che dolce sei tu Non chiedoti più Profumo di fiori, di tiglio Fa caldo ma qui si sta meglio La sabbia è più bianca stasera Ma dimmi che sei proprio vera Gelato al cioccolato Dolce al salato Tu gelato al cioccolato Sperai bene io Un bacio al cioccolato Io te l'ho rubato Tu gelato al cioccolato Rimani così Che dolce sei tu Non chiedoti più Adesso voglio sentire voi Gelato al cioccolato Dolce al salato Tu gelato al cioccolato Un bacio al cioccolato Io te l'ho rubato Tu gelato al cioccolato Gelato al cioccolato Dolce al salato Tu gelato al cioccolato Un bacio al cioccolato Io te l'ho rubato Tu gelato al cioccolato Adesso voi a casa dai Gelato al cioccolato Solo innamorato Di un gelato al cioccolato Non mi sento più forte Gelato al cioccolato Dolce al salato Tu gelato al cioccolato Gelato al cioccolato Dolce al salato Tu gelato al cioccolato Un bacio al cioccolato Io te l'ho rubato Tu gelato al cioccolato Tu gelato al cioccolato Tu gelato al cioccolato Mi sbaglio? Stava baciando Margioglio Sì, no, ma io vorrei una gentilezza dal nostro Giuliano Falco visto che lui è esperto in fotomontaggi Allora Giuliano, ascolta Io adesso mi metto davanti così fermo a Margioglio Che poi non ho capito se è Malgioglio o Mar... Margioglio Com'è? Malgioglio o Margioglio? Margioglio, mica Margioglio Mal, Margioglio Malgioglio Fotomontaggio Ci va un fotomontaggio Giuliano Falco Voglio la faccia di quel pirla del Peiretti Con i capelli di Cristiano Ok? Io sto fermo, pensaci tu Foto alla tv E poi mi fai la modifica Che la facciamo vedere ai nostri amici a casa È vero che Peiretti queste cose potrebbe anche pensarci un po' prima Così almeno vengono preparate Ma siamo dal vivo ragazzi Quindi finisce tutto il gioco A proposito Altra richiesta Un tempo dedicato esclusamente ai nostri amici a casa 348 80 40 254 Siamo dal vivo È il numero per i vostri messaggi E arriva un brano straordinario di Michele Zarrillo Il canto del mare E' la canzone di Teresa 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 chiusa nella stanza Con i suoi non riesce più a ballare La radio è accesa e fogli di parole E fa profondità e fai tutti i concorsi E scrive a casa anche al dottore Ma poi ripara con me per campare È il canto del mare Qualcuno può arrivare la sera Si vuole, non ci si può incontrare Teresa non è andata a scuola E Fabio vuole far l'amore Il cuore già in parte sulle scale E lei si tiene sulle calze Che i suoi potrebbero rientrare Avore giuro non ti farò male Ma in accanto del mare Abbassa le barriere Il mio padre mi uccide Non farti più vedere Il canto del mare A medio grillo Ma Fabio adesso fa sul serio Ha già le chiavi del portone Con quanta rabbia accende quel motore Teresa da scappiamo amore Corriamo forte fino al mare Dal piano che ci andiamo ad ammazzare E il canto del mare E il canto del mare Lo sentono arrivare E il canto del mare Gli passa sopra il cuore E il canto del mare A grande richiesta Siamo in diretta Siamo in diretta ragazzi Scrivete E il canto del mare E il canto del mare Lo sentono arrivare E il canto del mare Gli passa sopra il cuore Come farebbero in radio E state sentendo la voce di Amedeo Agrillo Qua in diretta Sul canale 13 Ciao Amedeo Che bello Che bello Verdi di nuovo qui E poi Bellissimo pezzo L'ho raccontato perché sarà una puntata particolare Perché non ci saremo solo io e te i protagonisti All'inizio del secondo tempo Quindi circa Fra quattro minuti Noi abbiamo avuto un concorso a Luserno Organizzato dalla Proloco Una gara Una corrida Una gara di canto Chiamatela come volete chiamarla E il primo premio qual era? Qual era Amedeo? Qual era il primo premio? Venite a cantare in casa Peretti Farsi una bella esibizione con la canzone Che poi tra l'altro è cantata molto bene Quindi Però noi facciamo sempre di più Noi diamo sempre di più Assolutamente Ne facciamo cantare anche due Ne facciamo cantare due Tra un po' Una ha vinto E l'altra è quella che però La concorrente che ha vinto con quel pezzo Doveva cantare qualche altra cosa Non è stato possibile che sono arrivati in due Allora cosa abbiamo fatto? Abbiamo fatto cantare anche l'altra Avete diviso Ed è giusto che si si Ma comunque brava Quindi tra un po' Arriverà Daniela con due canzoni bellissime Sono come tu mi vuoi E la notte di Arisa Quindi Amici a casa Non cambiate canale Adesso arriva la pubblicità Poi subito qua Daniela Dal vivo Daniela buonasera E benvenuta in casa Peretti Buonasera Daniela ascolta Ma innanzitutto Da dove vieni? Da Luserna Da Luserna Quindi hai fatto tanti chilometri Per venire da qui Ok Senti Daniela Sei mai stata in tv? Assolutamente no Neanch'io Con te Nel senso Neanch'io con te Sono contento di essere qui Sei emozionatissima Lo so Ma il bello di casa Peretti È proprio quello Vivere l'emozione Prendere Prendere questi Dieci minuti Di tv Tuoi Tutti Tutti in un fiato E divertirti più che puoi Sei pronta? Finta che non sono davanti alla televisione Che voglio divertire Basta D'altra parte A Luserna eri davanti a 250 persone Qua sono 10.000 E quindi sono 10.000 Pronti a mandarti messaggi Durante la tua esibizione E pronti ad ascoltarti Quindi amici a casa Con il brano La notte di Arisa La voce di Daniela Eccola qui Non basta un raggio di sole Un cielo blu come il mare Perché mi porta un dolore Che sale, che sale Si ferma sulle ginocchia Che trenano E so perché Io non arresto la corsa E non si vuole fermare Perché un dolore Che sale, che sale Fa male Non ha lo stomaco Fegato Vomito Fingo Ma c'è E quando arriva la notte E resto sola Con me La testa parte Va in giro In cerca dei suoi Perché Nei vincitori Nei vinti Si esce sconfitti A metà La vita può allontanarci L'amore continuerà L'estomacco ha resistito Anche se non vuol mangiare Ma c'è il dolore Che sale Che sale E fa male Arriva il cuore Lo vuole Più chiare Più forte Di me Di me Prosegue nella sua corsa Se prende quello Che resta Ed in un attimo Esplode E mi scoppia La tesi Vorrebbe una risposta Ma in fondo Risposta Non c'è E sale Scende dagli occhi Il sole adesso Dov'è Mentre il dolore Sul foglio È Seduto qui accanto A me Che le parole Nell'aria Sono parole La vita Ma queste sono già scritte E il tempo non passerà Ma quando arriva la notte La notte E resti sola con me La testa parte Da in giro In cerca dei suoi perché Nei vincitori Nei vinti Si esce sconfitta A metà La vita Buona La notte Continuerà Ma sei bravissima Applauso a casa Lo faccio io per tutti voi Gran finale E quando arriva la notte La notte E resto sola con me La testa parte Da in giro In cerca dei suoi perché Nei vincitori Nei vinti Si esce sconfitta Non è un po' Allontanarci La vita Continuerà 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 Cosa fai nella vita Daniela Infermiera Fai l'infermiera Ma senti un po' La miglior medicina Secondo me Per tanti Dei tuoi pazienti E tu canti Tu ti metti lì In corsia Domani E L'ho fatto Davvero Raccontami Un sacco di volte Cioè Veramente Ho cantato Mi ricordo anche Che fosse alzare una signora Da un letto Cantando Signore delle cime E si è alzata Molto più volentieri Io stavo Scherzando E invece Ed è la verità Ed è bellissima Questa cosa Ma su serio Sono rimasto colpito Io sono burlone Qua scherzo Invece è una cosa Davvero Io adesso non lavoro più In reparto Però quando lavoravo In reparto Cantavo Sì spesso Bello Bello È andata un po' Via l'emozione Ormai Sei stata Bravissima Amici a casa 348 80 40 254 Fatevi sentire Ok Voi Siccome no Sì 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 Fatevi Fatemi sentire Adesso dai Andiamo a cantarci Subito al prossimo brano Poi abbiamo tantissimi Messaggi da andare a leggere Sono come tu mi vuoi La versione di Irene Grandi Cantata da Daniela Sono come tu mi vuoi E ti amo come non ho amato mai Io sono la sola che possa capire tutto quello che c'è da capire in te Forse Forse se tu baciassi me Forse capiresti meglio che Io sono la sola che tu possa amare e non lo vedi che sono a due passi da te Non sai quanto amare e non sai quanto amare e non sai quanto amore sprecato aspettando il silenzio che tu ti accorgessi di me Per capire quello che già sai Per capire quello che già sai Allora E non sai non sai quanto amare e non sai quanto amare e non sai quanto amare e non sai quanto amore sprecato aspettando il silenzio che tu mi accorgessi di me Per capire quello che già sai Che sono solo come tu mi vuoi Come tu mi vuoi Come tu mi vuoi Come tu mi vuoi Eccolo! Ma che ti sei tolta il sagrino Perché secondo me una volta che si è resa conto che ha vinto E poi ha detto qual è il primo premio? Devo andare a prendere a cattare Oh ma se sapevo la sbagliavo tutta No io pensavo proprio che tu non chiamassi Come no? Io sono di parola C'è andato un mesetto però sono di parola Se dico una cosa è quella Siamo contenti di averti qui E adesso è arrivato il momento dei saluti Vuoi salutare qualcuno? Sennò quando ti ricapita? Ciao! Ciao! No nessuno proprio Poche parole ma intense Resta qua Resta qua perché Amedeo vieni anche tu Veniamo vicino Ecco vieni qua in mezzo a noi Ci spostiamo un po' Sperando di riuscire a stare in tre Tanto fa fresco qua dentro Ci saranno 86 gradi E andiamo a leggere un po' Dei vostri messaggi Che sono arrivati questa sera Vai Fabrizio In regia! Eccolo qui E' perfetto Allora io ragazzi Te lo fate Te lo fate A settembre facciamo un gioco Tra me e voi Ma a settembre A settembre facciamo di nuovo Una sfida come l'altro anno Se arrivano Tot messaggi In una settimana Quindi avete una settimana di tempo Io prometto Che vengo in trasmissione Così Ok? Però ne devono arrivare tanti Giochiamo a settembre? Quando ripartiamo? A settembre va bene? E' bellissimo il nome Pei Giochio E' bellissimo E' bellissimo Complimenti vincitrice Corredo 2023 D'Userna Al mio amico Rudy Amedeo E al megafono del popolo Cheat Cheat Ce l'hai con me? Cheat Cheat vuol dire piccolo Se ce l'hai con me dillo Spero che hai capito Ciro Ciro Cheat ce l'aveva con me Lo sa solo lui No perché lui dice Che sono il megafono del popolo Un grazie di cuore Da parte dei piccoli Michele e Damiano E siete grandi Continuate così Miru da Barge Questa foto è proprio recente ragazzi Siamo vestiti così E' fatto neanche un'oretta fa Quindi ciao Miru Grazie Ciao Vuoi leggere un messaggio anche tu? Vai prova Siamo sempre felici di vedervi ogni sera Ci inondate sempre di serenità Fantastici Tanti baci Dani Posso dirti che hai una voce Molto radiofonica Molto bella piena C'è proprio Mi piace Ciao Dani Ciao Alessandria Grazie Grazie di cuore Vai Medeo Ciao Enrico Vado io perché piccolino Ciao Enrico Della bella ora Che mi fai Grazie della bella ora Che mi fai passare E un grazie anche ad Amedeo Buonasera da tutti Lo dice Franco da Torino Ciao Franco Buon divertimento Grazie Guarda che bella giornata Che ha dietro Franco Carissimo Enrico Tanti auguri di buono Tanti auguri No ma Non mastico E' santo Enrico Ma io di santo Di santo Non c'ho niente Quindi grazie Grazie comunque Ma c'ho solo il nome di santo io Quindi grazie Prontasi come sempre Per la nome E io se avventura in serata E' tempo scaduto Oilala Oilala signora Medeo In vostra compagnia Un abbraccio a Tiziana da Torino Grazie Tiziana Ciao Tiziana Grazie Baci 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 E grazie anche per gli auguri Buonasera Un saluto all'ospite Molto bravo di stasera Oggi vi seguo insieme A questi volontari Volontari del fuoco Alla casa della parrocchia A pulire e tagliare un po' di legna Che poi arrivano i ragazzi Saluto Don Clerio Antonio I volontari Sergio Mattia Romano E Carlo E Stefano E il sottoscritto Beppe Di San Damiano d'Asti Ciao ragazzi Piano eh Piano con le motoseghe Piano Bravi Non tagliatene troppi Che voi Non nascono più funghi Però il giusto E' giusto che sia Vai ancora a te Perché mi piace troppo Aspetta Aspetta tolgo anche la musica Sentite Vai Buona serata E una buona trasmissione PS Enrico auguri di buono nomastico Da Betta e Tino Ciao Betta Ciao Tino Grazie Dopo mi lanci la pubblicità Perché con questa voce Ragazzi è fantastico Ciao ragazzi Complimenti a chi Nelle ultime settimane Ha preparato la scaletta musicale Bravo Barra a Milena Grazie Grazie Sono contento di questo Grazie Milena Grazie Ciao Enrico Che minghi meraviglioso Bravissimo Un saluto anche ai tuoi ospiti Un abbraccio Marisa Marisa L'abbiamo un po' improvvisato così Ho messo le mani sul pianoforte Ciò che è venuto fuori È venuto fuori Andavo da sole Sì Andavo Non ti credi no Però Ciao Emedeo Sei tornato finalmente Ti raccomando Non fare troppe pause Voglio sentire di cantare più spesso Ciao Emedeo Ciao Enrico Bravissimi da Rosalia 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 Tu sbagli tutte le volte È Rosalia Secondo te è Rosaglio o Rosalia? Dire Rosalia Vedi te l'ho detto È Rosalia Tu continui a chiamarla Rosalia Ciao Emedeo Finalmente sei tornato Bravissimo Buona serata a tutti Enrico da Francesco Da Francesco da Villar Perosa Ciao Francesco Grazie Ciao Casa Peretti Buonasera Bravissimi Bentornata a Emedeo Con la bravura interpretazione di Michela da Torino Grazie Michela Mi ho fatto anche la dedica Michela T'ha richiesto ieri Mi fa Non voglio richiedere le sue canzoni Voglio richiedere chi la canta Voglio che torni a Emedeo A Emedeo 100% Betta 100% Betta Con tanto di applausi Brava Betta Grazie Vai Oggi è San Enrico Tutti io ribecco Buononomastico carissimo A te I tuoi bravissimi ospiti I miei complimenti più sinceri Maria Luisa Grazie Maria Luisa Grazie Grazie Come sempre presenti Grande Enrico Grande Emedeo Posso chiederti Per i prossimi giorni La canzone Saprai Di wow Facchinetti e Fior d'Aliso Grazie amici Giovanni d'Alessandria Guarda La stiamo preparando Con Grazia Se martedì Grazia è qui Vediamo nelle prossime Prova e se viene La facciamo molto volentieri Ciao carissimo Enrico Bentornato A Emedeo Hai fatto minghi Benissimo Ne approfittiamo per chiederti 1950 Grazie Laura e Angelo Da Mondovilla Faccio domani sera Va bene 1950 Con molto piacere Grande ritorno di A Emedeo Un saluto e un bacio Fabi e Nico Da Luserna Ciao Fabi Ciao Nico Grazie Buonasera Sti che non sono i miei Un'altra di Napoletano Però si può fare Ia so pazzo Prossima settimana Sì sì lo facciamo Va bene Va bene A Emedeo hai cantato Il canto del mare di Zariro Come non mai Da brividi Complimenti bravissimo Manu 77 di Nichelino Ciao Manu Grazie Hai visto quanta gente Che ci segue Da tutto il Piemonte Non solo Anche Liguria Val d'Aosta Bentornato A Emedeo Ci sei mancato Da Sofia Di Luserna San Giovanni Grazie Nuova raccontatrice Probabilmente Buonasera Bentornato A Emedeo Francesca Da Luserna Oh sto contento A Emedeo Ai suoi fans Da Luserna Questo mi piace Veloci Veloci Ciao io sono Ginevra Vi sto ascoltando Con mia mamma Mio papà E il mio gatto Hop Potete cantare Azzurro di Celentano Ciao va bene Te la mettiamo in programma Se non questa sera Domani sera Ricordo che Casa Peretti È venendo tutte le serie Dall'unedì al venerdì Dalle 20 alle 21 Dal vivo Il mio guerriero Mi fa sempre emozionale Grazie Enrico Patti 60 Sei un guerriero Sei un guerriero Sei Parsifal Quasi 50 anni Ormai Un guerriero Ti ho detto Scherzi Aspetta un momento Ciao Casa Peretti Bella atmosfera Grandi emozioni Come ne Con Amedeo E la bella voce di Daniele Tu Enrico Sei bravissimi Salutissimi Francesco da Torino Ciao Francesco Grazie Salutiamo tutti a Torino Ciao a tutti voi Bravissima Daniela Sei favolosa Carla di Luzerna Ciao Carla Grazie Non c'è dimenticata St putti Ti va di via La notte con la sua magia Ci ghermisce Rendendoci tutti uguali Lo dice Ped Ped Salutiamo Ped Ciao Ped Ciao Ped Ciao da Marcus Ci vediamo presto Ti aspetto venerdì Ciao Marcus Ti ho promesso che sei venuto Grande il mio mentalismo Il mentalista più bravo che c'è Ciao ragazzi Tanti auguri di buono mastico Enrico Buona serata a tutti voi Lo dicono Giacomo e Silvana Grazie Grazie Giacomo E salutiamo tutta Castagnola e Piemonte Bravo Enrico che ha invitato la nostra brava infermiera Daniela Oltre che una brava infermiera Hai una bellissima voce Lo dicono Aldo e Paola Da Luzerna San Giovanni Ciao Aldo Ciao Paola Ok Paola Bravissimo complimenti Daniela Dai Hai dei fans anche tu Ha cantato per ultima arrivano dopo Bravissima C'ero anch'io a cantare alla corrida Meritatissimo il primo posto Chiunque tu sia perché non sappiamo ti sei filmato C'erano venti concorrenti chi sei Complimenti Daniela Lopi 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 Viva Lopi A Lori Lori C'è un errore Lori Bravissima Daniela Sei unica da Giaci Leo Sandra Guarda tutti Hai visto che bello Che bello Che bello La magia di Casa Peiretti questa Questa è la vera vittoria poi della corrida in sintesi Sicuro Bravissima Nei prelievi Bravissima a cantare Senti un po' Costa mi piace Un prelievo del sangue a Peiretti in diretta Potremmo farlo un giorno Mi metto qua Mentre canto Perché io Posso dirti una cosa Ho una fifa terribile Del prelievo di sangue Ma se Esco Gittiamo Dimmi Tu vieni Io ti faccio cantare Mentre tu Mentre ti faccio prelievo Facciamo una cosa Tu vieni In diretta Mentre mi prelievi sangue Io presento la puntata Brava Daniela Laura e Angelo Ciao Buona serata Ciao Laura Ciao Beh sarebbe una cosa unica Cognato e Cognati Cognato e Cognati Che bello Ciao Laura Ciao Angelo Noi ci fermiamo soltanto due minuti e mezzo Però vorrei Con questa voce Microfonica Mi ricordi un po' Se posso dirtelo In Rai Quando annunciavano il film della serata Hai questa voce molto impostata Bellissima Mi lanci la pubblicità Ma devi essere convincente Devi convincere i nostri amici a casa Non cambiare canale Quindi Ok Faccio Si vede che lo vuol fare questa cosa Ok Faccia la semplice quanto mai Fai quella che credi Vai Pubblicità Non cambiate canale Bellissimo Grazie Va bene Bentornati per quest'ultimo tempo di Casa Beretti In questo giovedì Ricordo che domani sera ci sarà qui con me Alessia Chelucci Ma vi do una notizia in anteprima Non ci saranno più soste Fino esattamente al 4 di agosto Dove ci fermeremo per le vacanze estive Torneremo il 4 settembre Comunque non ci saranno più soste Quindi sarà una puntata dal vivo Unica Quindi non abbiamo esterne Non abbiamo uscita Perché molti mi dicono Preferisco una cosa Preferisco l'altra Quindi ci tengo a ribadirlo Amedeo 348 80 40 254 Il numero per le richieste Andiamo a contentare Enrico da Collegno Con Profumo di Mare Difatti andiamo poi con l'energia In crocello Andiamo in crocello Dal 4 di agosto Oh Bene che prendo un po' di sole Mare profumo di mare Con l'amore io voglio giocare Colpa del mare Del cielo e del mare Sento che sto lasciandomi andare Questo sole che cosa può fare Io non ci credevo Ma posso sognare Forse solo da un momento Che credo al sentimento E giuro Che per noi Non finirà Non finirà Non mi sento cantare Mare profumo di mare Dai Tutti insieme Mare profumo di mare Con l'amore io voglio giocare Colpa del mare Del cielo e del mare Sento che sto lasciandomi andare Questo sole che cosa può fare Io non ci credevo Ma posso sognare Forse solo da un momento Che credo al sentimento E giuro Che per noi Non finirà La regia mi ha scritto C'è una tastiera del piano in acqua Occhio che la corrente la porta via No! No il mio piano no! Resta qui! Mare profumo di mare È colpa del mare Del cielo e del mare Non ci credevo Ma posso sognare Lo profumo di mare E posso sognare Forse è solo da un momento Che credo al sentimento E giuro che Casa Peiretti Non finirà Sarà bene? Beh non finirà Nell'arco del tempo Ma questa sera È quasi finita Mancano ancora pochi minuti Ma adesso Visto che c'è Il gradito ritorno Della nostra parte Nopea Di Casa Peiretti Andiamo a Napoli Andiamo a Napoli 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 Torino Torino Ma Torino lo so dire Torino Napoli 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 Poi riprenderemo Ste cose Non ti preoccupare Ti metto sotto Con la macchina Andiamo a vedere Napoli La è casa di Amedeo La ultima sinistra Dalle mutande stese Che lo giorno non è una regina Partetene afora Venetene aca Con la festa per fuori Balcone Non sa che bandiere Per tutta città Masaniello Porta e non va pa Ma regina E non va pa Così Con l'acqua E farina Nubella E guaglione Facente cantare Poi portai La bandiere Poi Pansai Numomente Ricetta Maestà Mocia Mette Poi Ma Nubella Musita Muzzarelle Nafron Desta Napoli Funno Pugnetta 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 C'era un principe senza casato che aveva cambiato la sua identità Diventato un attore importante per tutta sta gente era il grande Totò Che contento muore in povertà e aiutò tanta gente a campare Chi non è un principe rinco il tuo cuore ma quanta allegria c'ha saputo da Nabolo, tu racconta la nabolo, pace e luna e lì e protegge la storia di questa bella città Una notte ero in barca sul riento in un mare elegante vestito di blu Sotto un cielo pezzato di stelle da un vecchio terrazzo qualcuno cantò Una voce cantava per me, non vedevo nessuno perché Era il canto del grande Caruso che il mare l'aveva tenuto per sé Che è così che ti stasso là, due parole sa distante da Sta canzone che è scritta su di me, ormai tutto un'una da sa pagantà Nabolo, tu racconta la nabolo, pace e luna e lì e protegge la storia di questa bella città Tu racconta la nabolo, pace e luna e lì e protegge la storia di questa bella città Tu racconta la nabolo, pace e luna e lì e protegge la storia di questa bella città Bello, bello questo brano Poi? Fa sans cura neve che puoi leggere la storia di questa grande città No, o che sei riusciti a farla tutta quanta Bene, hai notato come sono migliorato col napoletano Un po' di tempo che non vengo, proprio hai piaciuto a tutto vabbè dai non importa e cosa ti devo dire andiamo a Napoli ad agosto mi porti a Napoli mi fai conoscere una bella guagliuncella napoletana che vuoi conoscere innanzitutto non ne ho 40 non ho 22 adesso ti racconto una cosa quando io sono andato a Napoli per la prima volta me lo ricorderò sempre c'era un mio amico poi andiamo a finire leggendo i messaggi era un ragazzino avuto 16 anni in gita a scuola c'era un ragazzino mi guarda e fa senti tu quella ragazza si chiamava Elisabetta tu Elisabetta la conosci mi fai un piacere puoi andare là e dire che a me piace tantissimo e magari metti una buona parola su di me non ti preoccupare lui si chiama Stefano io prendo davanti al castello quello che arriva al mare faccio senti un po' Elisabetta vieni qua no perché devo dirti una cosa mi fai Enrico guarda anche io devo parlarti dimmi dimmi magari ho detto mi piace e adesso cosa faccio cioè questa era anche carina ero in gita a Napoli immagina cosa avresti fatto tu cosa avresti fatto avresti raccontato a Elisabetta di Stefano che io ero lì per parlare di lui oppure avresti approfittato della situazione probabilmente la prima cosa se vogliamo quale l'avete approfittato a dire al ragazzo guarda c'è un ragazzo lì che mi ha detto così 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 no io invece tu da un buon piemontese io la limonai così davanti a Stefano ma vabbè avevo 16 anni e quando mi ricapita ma scusa quanto mai tu facevi una cosa di me ma perché ma perché ero lì Napoli il sole il mare i napoletani la maschera qual è la maschera pulcinella e io insomma preso bene hai approfittato limonai limonai e poi vabbè Stefano non mi parlò più andiamo a finire la puntata con i vostri messaggi questa è che casa peretti ragazzi prima o poi scrivere un libro sulla mia vita vai Fabrizio mi canti una canzone che cantava Stefano Dorazio grazie da solo va bene domani sera domani tra le tante scritte da Stefano Dorazio te ne canterò una tra le belle scritte da Stefano Dorazio ciao Matteo da Marcus ciao Marcus grazie ciao a tutti a casa peretti ciao Matteo da Niero da Enrico complimenti per il nuovo acquisto Daniela hai una voce bellissima Enrico sei simpatico e tanti auguri buono mastico Enrico da Collegno sempre e solo forza vecchio cuore granato ciao Enrico grazie granata va bene va bene ciao Enrico buoni auguri per te grazie eh ciao Enrico anche io grande paura per il prelievo di sangue dai ci diamo forza buono nomastico come Enrico il mio grande nonno che ci guarda dal cielo lo dice Marco da Pinerolo ciao Marco grazie io c'ho proprio la fobia buonasera Casabene ti aspettavo la mia dedica l'amore esiste arriverà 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 non era ancora pronta amico a casa mi dispiace stava ancora grazie mille per la dedica che mi hai fatto sei un vero amico ti voglio bene ricordatelo Enrico da Collegno grazie Enrico grazie di cuore e voilà regia manca davvero poco mi sembra con le 20 e 58 quando la regia quando la regia mi scrive salutare è perché non è una cosa che faccia bene al fisico è proprio salutare signori e signori ha cantato per voi Daniela Amedeo Agrillo ha diretto la puntata Enrico Pailenzo no Fabrizio la diretta lui Fabrizio lui Fabrizio diamo a Fabrizio qualche Fabrizio grazie a tutti domani una nuova puntata qua con me alle secche luci se volete rivedere questa sul canale 83 alle 21 e 30 quindi fra mezz'ora esatta da domani cercateci su youtube oppure questa notte alle 4 in quarto sempre in alta definizione esatto sempre sul canale 13 a tutti una buona serata e continuate con i programmi di 87 grazie ciao ti è piaciuta? è andata bene a te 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 Grazie a tutti.